150. La gallina canta. Lasciala cantare. La voglio maritare. Le voglio dar cipolla. La cipolla è troppo forte. Le voglio dar la morte. La morte è troppo scura. Le voglio dar la luna. La luna è troppo bella. Voglio darle mia sorella. Mia sorella fa i biscottini e li dà a tutti i bambini. Ai bambini fanno male. Corri, corri all'ospedale. L'ospedale sta lassù. Dagli un calcio e buttalo giù.